in questa bellissima cornice, quella del Lungomare di Reggio Calabria, non potevano mancare quella che ha fatto la storia dell'automobile italiana, ecco, la Fiat 500. Eh sì, oggi il 2 giugno la festa nazionale dello sport e la festa nazionale della Repubblica, che ogni anno noi ci ritroviamo puntuali qui sul Lungomare di Reggio Calabria, grazie all'assessore Marisa Lanucara che ha fortemente voluto per l'ennesima volta questa manifestazione, questa esposizione di auto di Fiat 500. Tanta gente, tanti curiosi che stanno prendendo d'assalto queste piccole macchinine, tanti bambini, tante donne, diciamo c'è un via vai. State regalando una gioia sia ai piccini che anche ai più grandi, perché ci sono tanti ricordi di questa macchina. E infatti sì, poco fa se n'è andata una signora, dice io ce l'avevo, era targata a Brescia e l'ho data, ora la sto cercando nuovamente, e diciamo è una soddisfazione anche se l'hanno venduta vedere queste piccole macchinine esposte qui oggi al pubblico, e che devo dire, fanno ricordare tanti bei ricordi. Iniziata la stagione estiva, sono tanti gli appuntamenti che nel coordinamento Fiat 500 Reggio Calabria nei prossimi giorni e nelle prossime date girerà un po' non solo la provincia ma tutta l'intera Calabria. Sì, infatti noi stiamo, almeno io sto arrivando da un altro raduno che da Logri, e stamattina siamo stati a Logri, qui avevo quest'altro gruppo di tutti i soci del Fiat 500 Club Italia, di cui li ringrazio, che è veramente sempre numerosi, credono e continuano a credere a questo nostro progetto, e devo dire che il club del Fiat 500 Club Italia compie 40 anni e è una grande gioia. E niente, voglio ricordare che c'è molta carne a fuoco, domenica saremo in un raduno a Milazzo, poi saremo in altri raduni della provincia di Reggio, poi c'è la data da stabilire per il raduno nazionale Fiat 500 Bronzi di Riace a Reggio Calabria, che si farà dopo Festa Madonna, e stiamo stabilendo la data perché non abbiamo trovato ristoranti, e sarà fatto il raduno più importante della Calabria sempre sul nostro lungomare.